Mi chiamo Maria Antonia Gambella, ma tutti mi chiamano Toia. Sono nata sul 23 di febbraio del 1946. Io mi chiamo Antonio Maria Masia, però in Ittiri mi narrano tutto Totoi. E so Antonio Maria e musere mia invece è Maria Antonia. Sono nato in Ittiri su 6 di Santo Aine, che è sul mese di ottobre del 1944. Ho conosciuto a marito mio quando avevo 6 anni. Noi siamo conosciuti viaggiando a Tattari, io avevo fatto un corso di corrispondente commerciale e io sono ragioniere. E dai tanto, insomma, non siamo lasciati più. Questo viaggio in pullman, Galeotto fu il pullman. e siamo ancora un pare, praticamente tutta la vita, non siamo piaghi, dai dando siamo sempre un pare, dai dando insomma la supposto. Quando siamo cogiuati su dreghi delle lampade del 1970 e dai dando siamo su un pare, quindi in bando di matrimonio, però abbiamo dato pure 6 o 7 di conoscenze a primo, siamo conosciuti praticamente dai vicini. Insomma, una vita un pare che non si imputare di nulla, certamente va più momento bello e feo, si vita nostra, soprattutto che quando filaimisi dia proprio da babbo che aveva da 57 anni, e poi dopo 3 mesi di babbo mio sapete su babbo. Poi non siamo cogiuati vicino, io avevo 26, io andai da 24. Con marito mio siamo andati in giro da posto trivaglioso, quindi prima noi siamo andati a Olbia dai Tattari, poi a Frosinone, poi a Pisa, a Como, a Roma, a Milano, insomma abbiamo girato un mese Italia. Io ho accettato pure di rinunziare a un trivaglio che hai adaptato in Ittiri, alla Cassa Comunale di Credito Agrario. Però mi vennero fatto mio, che Io invece ha separato la proposta che mi aveva fatto sulla banca commerciale, la Comit, dei Tattari, che ha avuto una banca internazionale e su di mio fu sempre andare fuori da questa Sardegna per conoscere, per incontrare altri tipi di economia, eccetera. No? E su 71 abbiamo saputo un pizzino, che purtroppo l'abbiamo perduto quando avevo 15 anni. Che l'abbiamo chiamato Pietro, probabilmente si era Pietro, e però sa sorte no, che l'ha alleato da anemia mediterranea, morbo di cule. E questo è stato un dolore mano in questa vita nostra. Che in questo momento abbiamo pensato di aver perduto tutto. La vita ti queria andare per noi. Fosse nuda, eppure abbiamo saputo a volta di fare un pare. A distanza di anni abbiamo saputo un altro figlio, che si era da Pietro e tutto, che come a 45 anni e nos ha dato 2 nepotelli. Il regalo più bello che la vita ci ha dato, questi 2 nepotelli, che sono nipoti poi sul proseguimento della vita nostra. E come siamo frimosi in Roma, è in pensione e quindi non siamo firmati in Roma, insomma. Amigos caros, i ospiti di oggi si sono già presentati, come succede ogni gira, in amore e coro per una vita. E noi stiamo sempre presumando a fare questa trasmissione, ma io non pacchetto di bruso, persone che ho conosciuto già, amici, persone del portumano proprio in suo mondo della scrittura, della poesia, che tu conosci bene, no, Anna Cristina? Certo, saluto Ottavio, saluto a chi mi sta ascoltando e saluto a Antonio Maria Masia e a Toia, che hanno avuto quest'uomo bella
che santi già contavo parte dessa storia di amore in soro, una storia bella, manna, una storia che ha viaggiato, Vince, se poeta che ha viaggiato meda, che si transia da un luogo a un altro, ma che si transia che ha ingotto da un luogo a un altro proprio questa storia di amore con Sansoro, che è una storia come ti Santa Cinnao, Vince, se toccata come ti combina da metà volta senza vita del Dohori Mannus, ma che sono anche sempre un esempio. E Santi contavo che vivi a Roma, ti giravo in Italia come t'annavo tu, ma oggi sono in un luogo bello della Sardegna, no? Proprio in Sumari, in Valledoria, comune di Valledoria, ma questo luogo come è che si siede, Antonio Maria? Tanto è lo stesso voi, che da voi noi non siamo giocati sul 1970, e abbiamo usato pure un piscino. Da voi questo piscino sono nato da voi di quasi un anno che fu di malato a dolomano nostro, da anemia mediterranea, quindi bisogna di cura, quasi ogni mese una trasfusione di sambene, quindi devi domandare sambene in giro, che ogni sacca che gli daiano devi adesso sostituire da altri sambene, e poi il dottore se non abbiano raccomandato di vivere in zona marina, verde, insomma, chi lo poteva adagiare. E tanto fatene un viaggio, fatene da Ittiri, siamo bene so, in questa parte siamo su abito che caia in vendita l'otto su dei terreni, in questa lottizzazione nuova che fu fatta in questa pineta. Mi hai pensato che avevamo investito? Comprato un lotto e era un fatto da domo, quindi questa domo in 2016 è stata su 70 battolo. Dunque questa domo nasce di Povietro. Infatti, è nasce da questo e capo di luogo giusto, non andai da tanto tempo a sumare, capite, su tanto sole li paghiamo. E poi invece, quando abbiamo cominciato a costruire, che poteva, è mancato. E infatti è stato un pacchetto, io non penso che non mi interessava più, non mi piaceva più pure che sul luogo fu bello commente, però fu finito su motivo per su quale lei mi si costruita, ecco, lei mi ha fatta costruire. Però è passato un poco di tempo, poi è nato Sattero Fizzo e quindi è cambiato tutto, e quindi comunque stiamo bene, e devo narrare che questo uomo, per tutto il viaggio che abbiamo fatto, trasferimento da una città da Sattara, fosse un'unica domo che sentia mia. Questa fu domo mia. Non bella puro però questa fu di domo mia. Nonostante nonostante su dolo che attento può costare. Certamente, però sa vita sa donava l'incuno dolo, malo e manno, ma sì. Pregiu sa cittotto, poi è stato ribato Sattero Pietro, e due nevori, e due nevori. Due nevotello, come si sente il nevotello? Uno Francesco, che è nato su 24 di giugno, Sattero Alessandro, che è nato su 27 di Natale. Antonio Maria, Tottoni, ma i nevoti, lo sport sa giocare a palloni come in testa, cosa? Poi tu stati giocatori, dirigenti, affondato, proprio si squadra dei Tricanneto, no, contami questa storia. Chi ne ha fatto un libro pure, poi tu sei obbiendi in moi, Castia, sul libro Antonio Maria Masia, Quel calcio nel cuore, sì. Dunque sa Itri Cannedu. Itri Cannedu, tu lo conosci bene, lo conosco. Manda sempre per la festa su folklore. Io sono concittadino, ma ti faccio cittadino onorario. O che hanno passato? L'anno passato ti hanno fatto cittadino onorario, quindi io ne so orgoglioso di questo riconoscimento. Pure dei 30 anni il riconoscimento che ti hanno dato, da poi tanta volta sei avuto il suo campo sportivo, su festival, insomma io questi tireso sicuro. E contami delle squadre. Niente, nasce da voi questa squadra che io prima giocai
in una squadra che già bifuti, però fu una squadra che fu insomma sotto su controllo del suo preitero, del suo parroco. Ed io giocai, fui pure capitano di questa Ma a squadra. Però Cantano, poi- Antonio Maria, scusa, a Cantano tenisti quando giocaste in questa squadra? Sono 20 anni, sono 21. Poi comprendi che tu quasi contavo questa squadra sul no? 64, sul comienzo del 64, proprio sul primo di Frazio sono entrato in banca, poi ho cominciato a trivagliare. In cui ho finito di giocare e ho cominciato a avere l'idea di avere una squadra a banda da questa squadra parrocchiale. Sì, un'altra. Avevano un paio di contratti su preitero, su parroco, eccetera, e quindi ho proposto a tanto suo amico, suo giocatore, di cambiare, di fare una squadra proprio non più parrocchiale, ma Una squadra vera, sì, un assozio sportivo. Sì, ed è nata questa che si narra da danno Cannedo Itteri, Cannedo. Itteri si narra da Itteri Cannedo. Cannedo. È su numere. Sì. Da Itteri Fusiafus, che è Ittiretto. Ittiretto è Itteri Fusiafus. Sì. Ah, fosse bianco, biancos. Sono pure il longo longo. Cannedo invece è Cannetto. Eh. Itteri è nata vicino a un Cannetto. Infatti, un numero Itri Cannedo, su nome antico, poteva nascere. Questa cosa, si quadra che come si narra da Itri, polisportiva Itri, eccetera, e è sempre ultra. Io sono stato presidente, fino a che voi non sono andati in continente a travagliare. Vabbè, e questa squadra ha dato una soddisfazione? Sì, mi ha dato una bella soddisfazione. Sì. E soprattutto fu una squadra che si seguiva tanto sul concetto del calcio, il calcio dilettantistico. Salutandosi cominciai a dare qualche rimborso, però chi giocaia? Sa passione. Passione. E infatti quel calcio nel cuore che tenne recurso. Sì. E da voi di questo anno oramai su calcio pure a livello dilettantistico. Questa è una bella industria, mo è un'industria. Però tornando a questa storia di Osatros e seguendo questa regione del suo calcio, Toia ha fatto una cosa quando furia da pizzina, innamorata e sposa con Antonio Maria, che in genere me da volta quando un uomo si occupa di calcio, no, sa femmina dubbiamente una come te quindi adesso tirare tempo, invece tu a Nauri, ma no, Deu, siccome dopo di abire pago, su Domenico, manca mamma mia, non è saputo più, andavo a vedere partite del Cantone di Maria. Su questa preoccupazione sua, siccome Deu fu il lutto che mi fu molto babbo, che devo andare a questa trasferta e quindi stavo preoccupata, non si è che mi era criticato, ma io non faceva niente di male, andai solo per stare un pochino con esso, che se no non veniva mai, perché esso partiva solo a Tattari per trivagliare e veniva su Napoli. E quindi noi non veniamo a Napoli, che andava via, poi su sabato fu impegnato. Questa riunione, che voi lo deviamo informare di tutto ciò che succedeva da Isaghida. E poi la domenica abbiamo avuto questa partita e io, se non andai a Pattuso non vediamo mai. Ecco. E ma quindi... tu hai adatto sempre questo bello carattere e modo di fare. Qui siamo andati sempre assecondato. Ma lui ha secondato. Ma lui come te n'hai da conquistata in direttura o asi de più no pago no da si avesse si innamora è una cosa narioso cosa prima vista diretta Toia, ma esclusivamente questo nome di importo, di scrittori, di poesia, è presidente del suo gremio, mo ci arriva. Ma una cosa che ti fa bene su nervoso, devi stare est. Una cosa che non sopporta proprio, questo dottore. Poi da ogni a dire si fa 15 km di corsa, è come non pago più pago, però fa che le ginnastica ogni dia
in Roma e quindi mi rallenta a riordinare in tre Roma, poi c'è 2 ore a fare ginnastica in salone, quindi devi aspettare che si accade. Ma è questa cosa che non supporta proprio, ma come è questo uomini che vai che tieni questo difetto? No, non tu devi, io sto cercando un difetto. Vi devo pensare. No, devi allegare. Che secondo essa ha fatto troppo cose, sicuramente essa ma giù a meta, pure questa attività del suo gremio, che è un'attività importante. Roma, adesso santo, e se non vi potete dire tante cose non le sei avute da fare e fare bene, che essa ad esempio poi magari io organizzo questa manifestazione, la presento, tu dici bene, tu dici come te fai, eccetera, però tutte queste parte che riguarda l'accoglienza del suo sozio, sul rinfresco, eccetera. Però non è e questo non va che mattana l'Italia. Cosa infatti ho detto devo dare questa dimissione Ma io faccio bene questo libro che hai scritto, proprio che conta tutta questa storia del Sassozio che tieni più di 100 anni, se no? Sì. E ci vuole tutti i presidenti che in questo 100 anni sono questa associazione nasce sul 1911. I Sardi di Roma, questa via da Sassozio. L'associazione dei Sardi di Roma, sul 1911. E nasce a promuovere dei personaggi importanti di Roma, professori, avvocati, magistrati. Ma romanos, sardos, che vanno a Roma. In Roma fu arrivato su questo tempo, meda sardos, che hanno occupato posti importanti in Roma. Parlamento, pubblica amministrazione, scuola, sanità. E queste persone a un certo punto hanno deciso, pur altre comunità regionali, in questo tempo si fa che hanno avuto, di organizzare un'associazione. Sul 1911, e questa associazione è diventata subito importante, che sul 1900 battuti, non dimentichiamo questa data, che sul 1914 per la prima guerra mondiale. Questa associazione organizza in Roma sul primo congresso regionale sardo fuori da Sardegna, a Castel Sant'Angelo, a maggio. 3 giorni di tribaglio, convocato tutti i sindaci più importanti della Sardegna e tutti i sardi in Italia, non solo di Roma, che hanno un stesso peso, però dibattere e discutere del suo problema della Sardegna di tanto. Tanto problema sono ancora tutti spropri, non cambiamo meno. Cioè hanno stabilità trasporti, sempre combattenti, sanità, agricoltura, commercio. Tu hai che a lui sa televisione o chi legge sui giornali il problema funziona sempre sproprio. Ma fai sì che con un nome dei presidenti che prima dei due anti Sighiu Sassozio. Sul primo presidente si narraia da commendatore Felice Crespo. Sto vedendo come questa associazione dei sardi sul 1911, adesso di questo anno su pure una fotografia, fu di demanda, e fu arrivata a Roma e fu diventata a Roma direttore generale del Ministero del Tesoro, quindi ha un ruolo importante. E sul Ministero treballai da pure con il suo primo personaggio, sul primo in atto, che si narraia da Pasquale Maricca, de San Luri, e treballai da un Crespo, e un pare hanno fatto il suo primo consiglio direttivo. Poi questa associazione, come è copiata la guerra, non ha più fatto attività, e non ha fatto manco quando è cominciato sul fascismo. E sul fascismo poi questa associazione la sa proprio serrata. Poi è cominciata la seconda guerra mondiale, quindi la società è andata proprio sotto e si è tornata si è ravvivata proprio per merito di questo Pasquale Maricca,
che fu già la sua prima associazione, sul 1948, finita la guerra, Attero Salverso, Pasquale Maricca, Remo Branca, grande personaggio, Branca, certo. Manironi. Manironi, Salvatore Manironi. Ennio Porrino, direttore del Conservatorio di Castelli. Direttore grande. Insomma, tutte persone che importano, ma non me. Hanno tornato a fare Questo assozio. e l'hanno chiamato Gremio. E questo nome vi gli ha dato Nicola Valle de Gagliari, che è stato pure fondatore, presidente Amici della Musica, del libro, violinista, scrittore, grande personaggio. Io sono amico del Gremio, di Pasquale Maricca, eccetera. Chiamiamolo Gremio, che richiama e pensando di stare in Cittoia. E mi voglio domandare una cosa, posato di now, hai girato mezzo Italia, anzi forse tutto, poi traballo e tutto canto, e ti manca dei itteri? E te questa cosa che ti manca dei views? Dei itteri, piango volentieri, ma come sicuramente non va più a nessuno, quindi penso sia amica, però piango volentieri a itteri. Va poi un frate e poi un nepote, però Sapete usato se in Roma e moi. Sapete ormai in Roma piango volentieri, se in un luogo in una nacra, poi conosco tutto, quindi mi piace da che piango, che incontro persone che mi conoscono, mi fa che piacere. E quindi, certo, poi vi manco dai Kimbanno, e quindi è cambiata pure, non è più come mi lammentaiate sta passeggiata su corso, come tutto cambiato. Tutto cambiato. Però devo, sono anche in cui un affetto là. Solo che mi manca tanto. No, ma poi a me mi pare che, intendendo questa storia di Osatros, proprio sul mondo di Toia e Antonio Maria e questa famiglia, perché non da manca nulla. In Roma, io veramente mi tornai volentieri a essere, soprattutto quando fu mamma, non vedi a Zora, poi andai che ti mancano l'affetto principale nella Mugai. Ma si è fatto solo... Io, insomma, bisogna so parentesi e sono contenta di lo vedere, però cioè, non mi manca una cosa che io quando ero giovane, quando voi viviamo. Invece un'altra cosa, viaggio su po' traballo, mera città italiana, ma invece viaggio su po' pregio, vacanza, dei fatti, a undi. In un periodo che io quando travagliai ogni tanto da questa banca organizzai questo viaggio e abbiamo girato Parizzo. Ah, bello! Io un pachetto con grande, non mi sono legata con simpatia con questo aereo, quindi non viaggio volentieri, però abbiamo fatto un viaggio, siamo stati a New York. Che devo coincidere che nel Chile deve essere. E tanto sono sorpresa quando sei tornata. È una cosa bella. E poi siamo andati in Egitto, insomma, viaggio andavamo in Ipania e quindi qualche viaggio l'abbiamo fatto, però io sono sempre un luogo penso dagli aerei non ti piace non so entusiasta, infatti sono una raiata, ma non ti preoccupare, tanto nessuno su di noi non andiamo su medaglia, a me piace viaggiare, addirittura devo aver dato a questa banca la disponibilità di lavorare fuori d'Italia, devo andare, tanto questa banca è da filiale, è una banca importante, questa banca commerciale, in Egitto, in America, in Giappone, a Londra. Era la prima rete di filiale estera di una banca italiana, una banca importante.
sa tecnica bancaria, gli studenti sono liberi di scuola, sa tecnica bancaria questa banca commerciale. Ed io ho avuto il desiderio di andare fuori a lavorare, di fare questa esperienza. E quando la banca ha dato il consiglio di mi postare, forse o a Parigi o a Londra, non me l'ha fatto Irene, e sono andato qui non. Dopo posso fatto in ogni luogo, però non mi chiede a fuori. Non mi chiede a fuori. No, Deo ti seguo all'estero, si vuole arrivare in treno. Moria sempre sa aereo. Che voi lo trattaiano a Buruene, che hanno dei trasferisti, insomma, non fu di tutto che si muovevano dai sul luogo solo, e quindi venivano incentivato se non era Mugai può andare, però Deo non è, si arriva in treno bene, se no no. Sì. Beh, cerca un po' come va bere. Io sono andato a Hong Kong, Singapore, loro se ne sono bevuti a banca e sanno. Tu sei andato può accompagnare missione sicuro, può accompagnare pure. Dunque, Totoia. Totoi si fonticoiau su dregi dell'Ampadas adesso 1970 e non so scireuso e vai sul regista nostro io questo filmao io penso che ci vuole su Castello stanno su scudetto su Castello e poi mondiali Messico 70 e lo sapete però Massimo Pinna e tanti pochi da fuori se tu ti avessi aggiungendo no Messico 70 noi l'abbiamo vista in viaggio di nozze a Lecco in domo Montecatini. A Montecatini. Fummo in viaggio di nozze. Abbiamo fatto di fashion logo, Lecco, visitato Nuttia, eccetera. Abbiamo girato una parte dell'Italia in viaggio di nozze con una macchinetta, tanto cominciai a piazzare sacchi in Bigento, poi a Secchento, eccetera. E da cui sono entrato in banca abbiamo comprato questo sacco in Bigento, le dando. Pensa che devo a momento ancora Sadar che è 41.427 ed io quando fumisi in autostrada e che so cambio un passaggio questa macchina sicura varia su io non come abbiamo fatto come che siamo fuori e vedo magari vai più poco traffico però come abbiamo fatto noi di andare in via di Rotto abbiamo appena completato l'autostrada del Sole e noi abbiamo fatto questa puntata a Montecatini proprio in pare a una giornata nostra che fu un'attrice travagliata a Montecatini e in questa occasione vi fu la finale città del Messico. Beh, insomma, un viaggio di nozze che io su Massimo andavo a Pillo in questa cicca che avevi detto ogni gira a cicca cosa che fu succedere proprio su 1970 io sono pare in su 1970 in su mondo la popolazione è bruso manco di 4 miliardi di gente. In su 1970 in Italia vive in bruso manco 55 milioni e 300 mila persone. Su stipendio in Italia fu di bruso manco di 120 mila franchi su mese. Sa Fiat 128 Berlina costaia da bruso manco 1 milione e 300 mila franchi. Su 10 di aprile a Londra si scula sul gruppo dei Beatles. Su 12 di aprile su Castello vince di su scudetto, vincendo con su Bari 2-0 in su stadio Ansicora con gol di Gigi Riva e di Bobo Gori. Su 24 di aprile Papa Paolo VI è stato su primo Papa a visitare la Sardegna. Venni da Castello in su 1970, una scantudisa pustis de Gano su Castello e ha vinto su scudetto. Su 31 di maggio in Messico cominciano i mondiali de pallone. Su 21 dell'Ampadas, l'Italia perde i finali dei mondiali in Messico perdendo con su Brasile 4-1. Su 7 di mese la Damini su colonnello Gheddafi prezzetta de Cimpogai de Salibia 20.000 italiani. Su primo de su mese Idas in Italia approvano da Salei 898 che attualizzerà su divorzio.
torrausu, impari a toia e a totoi e noi diseus a volli precontai invece si commenti esistenti su sposorio di osato su fidanzamento canto, cioè commenti succede una volta che si innamorau voi babbu due andavo da musua e seguivo tutto sul rituali che si via da come ti furia se tu contai Tanto noi non frequentai sigai, però passizende il suo corso con quattro amiche, però da sola non si poteva. Poi, quando non siamo fidanzati ufficialmente, sa mamma è venuta a Roma con un tio che poi su babbo figlio morto. Esatto. Ebbene, Su frate Manno de babbo. Su frate Manno. Su frate, da poi de babbo fu su primo figlio, su secondo frate. E andavo con mamma tua. Con sa mamma. Questo vuol dire su ritto. A Roma mia adesso non vi potevano entrare se non venivano. E quindi sono venuto, ma devo dire, su 2 di giugno, quindi mi hanno usato. Su lampada sono un mese che dormo. Esatto, e quindi poi ecco, non siamo fidanzati, quindi io sono potuto venire a Roma. Come ti vuoi dire, Susanza, quando sei andato io da Pingotto vincesse a regalo, sta prenda, quando sei fatto sa sposo su da voi, sì, no, subito da voi. Credo che fu di a Sant'Antonio di Matesioli, siamo noiosi. No, Sant'Antonio è un santo importante. E quindi mi ha regalato Saneddu e poi siamo stati 3 anni fidanzati e poi appunto non siamo congiugati, tanto non esistevano pranzo, ricevimento, tanto i nitteri bevuti e affittavano la sala del cinema, per fare tutto il ricevimento, io sono invitato tutto un sacco di colleghi, con bene da matrimonio nostro, quindi come Parizzo, e quindi si andava da pe, si segavano sul piatto, poi qualche fotografia sul piatto e poi... Ma quando sei andato a Cresi, a me mi ha accompagnato frate mio. Frate stuoso. Frate mio, io non avevo più a babbo ovviamente. E frate mio e mi hanno accompagnato adesso. Sa dire proprio del suo matrimonio, tanto Issa fu in nome sua, pronta, sa mamma e sa nonna l'hanno fatto una benedizione. Sì, non sarà. Sa nonna non bevuto tutto. Non bevuto. Sa mamma. Quando mamma tua l'ha fatto la benedizione. E tia tua forse, non me ne ammetto. E tia mia. E poi Deo, sul sito dai Domo, sì. Che mi sono un po' più lontano, sul sito dai Domo, accompagnato Deo dai frati miei Sumanno. E poi un altro frate. Non dai mamma tua? No, mamma. No, non si sa. Non si sa. A parte mamma che fu di vedova, quindi lutto eterno. E in santo fia di Aici. Lutto eterno. Quindi mi hanno accompagnato un frate mio. E tu che non scusate, non andava manca a Cresi a mamma tua, non è andata manca a Cresi. Ma con mamma tua, non si usava sa mamma che sei andata a Cresi. Ma chi manda in vanno, noi siamo partiti. Sì, no, certo, ma vi se può comprendi come ti furia tanto tu mani uno e non solo noi, ma sì, no, Susanza Bucus. Poi da indesimi dai Domo, sono vicino, insinuo di augurio, non bettaiano su rigo e segaiano su piatto. Quindi siamo arrivati a Nome sua e siamo
entrato. È andato a benedizione un paraiso. A mia mamma mi ha dato la benedizione in dono. Primo di Essili, Esatto. e poi è arrivato, non so se era tornato a mamma sua, a Mamma Parisi. è pure mamma tua, mi pare. In San Nonna Benedizione, tua. in San No, no, vivo pure San Benedizione, Nonna. in Sarrazia, si fa di buffare una lasse acqua o no? No. No, in Sa Grazia, in San Benedizione. No, non si donanta una tasse solo acqua, no? su Solo- primo. Poi in certo luogo si donata una tasse acqua, Augurio. E poi si canta sopra. E poi si via. Ma soprattutto Poi Sarazia si detta prima o a Goa de Sagoia? Pure da voi, pure da voi. Sì, sì, prima e dopo. Poi ti andai a sapere. Sì, Ti andai a sapere. Dai domo sua, quindi, ne siamo vestiti e hanno fatto un pesce di processione Sì. per andare a chiesa. Tutti sono invitati. Prima il Issa con sua strada, sì, sì. a dai seguo Deo, no vicino, a dai seguo Deo, con suo mio, e poi tutta la terra gente. Ah, A ecco. chiesa, in chiesa, sul matrimonio, eccetera. Poi da che ne siamo vestiti sempre, mano a mano siamo andati a questo locale, Lo sto e cinema. noi non si petaia una vasta del suo invitato, proprio sul ricevimento. E in cui abbiamo fatto tutto il corso di Iti, che tu eri con noi. Certo. Poi di periodo di elezione, se mi ha detto, vai adesso, un cartellone a mano, un'iscrizione, vota comunista. Di salvo Vota Anna Cristina, ribaso a un sì. argomento che ti piace in me da tu, Antonio Maria E sono poeta. Masia, scrittori, poeta, una famiglia di poeti, Sì. poeta, de quali generazioni cominciava? non mio cantare proprio sul palco. Ah, poi Ha improvvisatori, fatto gara poetica. cantatori. Sì, ha fatto gara poetica con il suo poeta a mano, sono avuto amico di Antonio Cupello, Gian Andrea Cucca, la poesia sua si è scritta da esso che narrano proprio più gusto, che a premore ha gareggiato con questo poeta. E poi, vabbè. Poi questa poesia stava parlata in famiglia, poi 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 questa vena poetica l'ha ereditato in famiglia Babbu, il Babbu Guru che ha da improvvisare, che ha da cantare, e non mio, questo era Benzo Masia, che era pure una bella opera questo tio. Però il sonduoso non ha mai cantato sul palco, cantava fra amici, in occasione magari di un matrimonio, di una festa. E come ti si fai danzando? Come ti si fai come ti sei andando? Tu Però tu non sei improvvisatore, tu sei poeta Paolino, no? La chiota che si vedrà magari. Come ti cominciava? Silenzi di pietra è suo primo, no? Sì, Silenzio di pietra è sul primo libro che ha pubblicato. Ma poi ti ha fatto traduzioni sardo, spagnolo, romeno, francese? È la terza edizione. Ah, Dante traduci in tutto questo libro? Sì, parlato un amico che l'hanno chiesto traduire in sardo. E una cosa importante. Clara Farina, sì. con questo un attimo l'hanno tradotto in sardo, Giosivina mi pare che si narra a sardo, e quindi questa traduzione di Clara Farina. Quindi questa traduzione. Ma Clara Farina da tradursi in sardo, poesie originali in italiano, poi questa traduzione di Clara Farina. E invece a Tigalimba? Clara Farina. Da si scritto già è partito un sardo. No, il sardo però vada pure qualche piccolo saggio in italiano, un piccolo saggio del Gramsci, adesso sono proprio un innamorato del Gramsci. E chi non lo è? E chi è che non è innamorato del Gramsci? È sempre una buona compagnia. Antica Limba è il suo secondo libro di poesia? Antica Limba è sì, prima lui è sticcato prima in italiano, Antica Limba l'ha scritta in italiano. In italiano. Ed è, no, scusa, Silenzio di pietra l'ha scritta in italiano. Ed è dedicata a suo figlio soprattutto. A suo primo viso. A suo primo viso. In cui va proprio questa via crucis del pizzino che fu intelligentissimo, come tesoro di questo pizzino con l'anemia mediterranea, sono intelligente, si rende subito conto del suo problema gana.
e chi non sana, non ancora, sì, come fa il trapianto del midollo, eccetera. Un minore ancora non però, è compreso. Però Certo. E poi arrivava Anticalimba? E poi mi è stato, Carossene. giusto. Sì, è un appento che mi ha poleato. Questo è scritto come so poeta improvvisaia sa sottafas. Poi metto storico, vari periodi della Sardegna, la leggenda, no? La leggenda di Marcello Serra che narra che Dio si è alleato un piccolo de Retra da un altro continente, lo saputo, poi va a Pozzo Suvè e con questo Benedetto ha dato suo nome a Sardegna. Poi arriva Anticalimba, poi arriva Anticalimba che è dedicato, questo libro è dedicato a chi ne da si dedica. La raccolta della poesia che devo scrivere in saggio. Sonettos, terzinas, quartinas, modas, a me mi piace da fare questa moda. Quindi questo verso l'ho trovato e quindi vado. Quindi dopo suonare su Ghinada una truppa poeta a Manno, dei Ittiri, che è Giovanni Viori, che deve fare questa prefazione, quindi nata che Antonio Maria Masia, è un ugaddo di razza. Cosa bella. Però un ugaddo di razza è fisso, Isso de sicuro, ma naude Giovanni Viori, a parte essere un poeta a Manno, è un uomo savio e onesto, non potevo chiamare che viene dalla regione. Però dobbiamo dire una cosa a leggere, in caso tempo spaziale, si può firmare. Ci ha fatto piacere in Manno, a venire in noi, a regionare con Bosatus, a conosci bene questa bella storia, una cosa bella di Aderu, è una cosa bella di Aderu, questa storia che sei contato, che sei vivendi. Come si deve chiedere, puntiamo su a 60, no? E il sabato sai, picato un impegno, mancare non fate bruso questa trasmissione, però voi 60 anni, tra 5 anni, ci dovrà attopiare e calinco una cosa da vedere, e fa questo è un impegno che picavo sul mondo. Tutto. Io volevo raccontare a Ottavio che non c'è ma questo tempo per far leggere una poesia a Antonio Maria. No, c'è tu che accetto. Infatti, di bocavo su questa poesia cosa tua. Di bocavo su questa poesia tua e di onda pucciovera una. Non so se sei d'accordo. In tutte le poesie, siccome ti già dannavo a chi le dedicavo, io devo e ma intendi a Toia e dunque serrao saici. Grazie a Toia, grazie a Tottoni, grazie a vosatrus che sei seguito, grazie a tu. Grazie. E poi serrao su questa bella poesia che si conta. Questo libro che ha tre dediche, una a Ittiri, su Eseme, una a Babumeu, ma la nostra vita è la poesia. E questa è la Toia, che è una poesia che Dio l'ha fatto a suo 60 anni suoso. Questa poesia Clara, quando la legge della canta a ballito usato la canta, devono cantare. No, ma Clara già. E quindi questo è a Toia, su titolo è Corvuledda e amore. Corvuledda che narra questo sasorichinas, che Dio l'ha regalato, che sono una forma di corvuledda, di corbula. Sì. Corvuledda, ti regalo a Toiedda, che si sprenda di amore, delicata che fiore e che sole luminosa, profumata se che rosa, a si sposa, anda e nara, che stessa sa più cara, sai sempre a poi in coro e in mente che tesoro. Corvuledda, canta oe a Toiedda, chi s'amore gli m'ha dato, ma pro sempre consolato, e l'utenzo pro recreo, abbracciato assumeo. Sas die passano esos annos, gozos bellos e affannos, ma non passa cus affetto, pros amore meu diletto. Corvuledda, in origes de Toiedda, una dressa, una manca, sos buchitos gaili danca, dai vicina sos 60, che o elompe canta, rezadissa preferita, canto tempus mi dà vita. Narabilo a Toiedda, odorata Corvuledda. Cosa bella. Non potevo sapere. Se lei ha appetito di questa intervista, ti resi a sta posto, se sente una sorpresa voi su